La conta Elena adesso facciamo la conta per vedere chi sarà il primo a contare a nascondino va bene? Ok va bene si Chi tocca andrà a contare? Eh si ho capito Rima Da me verso te si butta si butta 5,3,8,1,2,4,5,6,7,8 Mi dispiace Elena Ecco sempre io a contare Questa volta facciamo da me verso te così vediamo se esci tu almeno una volta Da me verso te si butta si butta 5,2,7 1,2,3,4,5,6,7 Eh di nuovo tu Elena Dai vai ciao L'imbroglione Allora Elena va bene il conto qui? Sì proprio lì però non imbrogliare perché già imbrogli sempre Non ti preoccupare questa volta prometto di giocare pulito 1,2,7,13,21,33,44,50 Chi trova va sotto Ma come hai fatto ad arrivare già a 50? Sicuramente è imbrogliato Ma cosa dici io imbrogliare? Ho contato come hai detto tu fino a 50? Ho contato anche lentamente Ma sì sì certo come va Remo guarda che inizio a contare 1,2,3 L'incapace Adesso dove mi nascondo? Fammi pensare fammi pensare Ho trovato Mi nasconderò qui così non mi troverà mai 28,29,30 Ho finito di contare Inizio a trovarti Remo Ah Remo ma che fai? Ho contato fino a 30 Ho scelto proprio che sono a scondigli horrible Ma questo pensavo fosse da scondire lo migliore di tutti Eh invece no Ma come hai fatto a trovarmi? Sono sicuro al 100% che se mi nascondo sull'albero non mi troverà mai E quando mi troverà mai da qua su? Remo ancora così nascondirmi Come hai fatto a trovarmi così in alto sull'albero? Ma non vedi quanto è vasto quest'albero? È l'aggiro che ti vedo Ho fatto anche una faticaccia per salire Adesso come faccio a scendere? Mi sento che adesso è la volta buona E non mi troverà per due motivi Il primo perché ho cambiato colore della maglietta Il secondo perché grazie a questa che è dello stesso colore dello scivolo Riuscirò a mimetizzarmi Sono irriconoscibile Remo ma ancora? Noi a giocare con te a nascondino Ma che posti sono questi? Adesso si che ho trovato il nascondiglio definitivo Dietro questo muretto non mi vedrà nemmeno tra 100 anni Remo ma basta Vedi che ti vedo benissimo Cosa sono questi posti? Ancora? Eh vedi che ti vedo Basta mi sono annoiata a giocare a nascondino con te Non ci gioco più Nascondino non fa proprio per me Quando la conta è proprio sfiga Carta, sasso, forbice Sasso, batte, la forbice Ma perché perdo sempre? Adesso basta ho trovato una conta dove vincerò sicuramente io Ora li faccio vedere C'è un pompi, polo, l'olipolo e la sigo C'è un pompi, polo, l'olipolo La academy Soffare, soffare Bim, boom, bam Ho vinto io Si fa due volte Bim, boom, bam Dai non ti preoccupare La prossima volta conterò io Anche se non facciamo la conta La spiona Remo inizia a contare Va bene Conta fino a 40 questa volta Si, si 27, 38 Ma Remo l'ho visto Si è nascosto dietro l'albero Ma Remo ti ho visto L'infono dietro l'albero Senti, ma Remo Cosa? Ma come hai fatto a trovarmi da lassù? Non si vedeva niente qui Poi da così lontana Non ci credo Ho trovato tutti 9 persone su 10 Persino chi si è nascosto nei posti più difficili Eppure ne manca sempre uno La solita Elena È bravissima a giocare a nascondino Speriamo che questa volta riesco a trovarla Anche se ho visto già dappertutto Il professionista Bene, Remo ha trovato tutti Quindi adesso è il momento di entrare in azione Facendo contare di nuovo lui E ovviamente salvando tutti i miei compagni Non ce la faccio più È più di mezz'ora che sto cercando Aspetta Che si è nascosto qui sotto? Ciao Remo Prefetto, salvo sempre tutti Elena Reno, salvo tutti Per colpa tu Volevo ricontare sempre solo io Ma non è una volta che ti riesco a trovare Mi dispiace Remo Il furbo Ok Remo Allora io conto E tu ti nascondi Però attenzione Puoi nascondere solo in questa zona qui Solo in questa Solo in questa zona, capito? Uno Due Sai ti dico una cosa Elena sta contando A me non va di giocare a nascondino Quindi mi vado a fare una bella mangiata 28, 29, 30 Remo io inizio a cercare Sto cercando dappertutto E non lo trovo Ah forse dietro quel c'è spuglio Sto vedendo da tutte le parti Ma non c'è Chissà cosa starà facendo Elena Sicuramente mi starà cercando Ma senza trovarmi Ma dove sei cacciato? Remo che fine hai fatto? No io ci rinuncio È impossibile da trovare No io ci rinuncio